Oggi mi trovo dalla regina dei panini avellinesi. Siamo da Burger Queen. È un locale davvero reale, infatti ogni riferimento alla regina, la cuoca, proprio lei. Iniziamo con la gardarella, patatina rustic fry, scaglie di grana, salsiccia irpina, salsa e 3 pepe. E pensate che hanno avuto un premio per il migliore hamburger. E vicino al panino come può mancare una grande birra artigianale? Questo è il paesano, cotechino, funghi porcini, patate al forno, caciocavallo irpino, salsa al tartufo di Bagnoli. Questo è il pepe, hamburger di scottona, porchetta artigianale, patate al forno, funghi porcini, provola e caciocavallo irpino. Continuiamo con... Mamma mia, ma che ci sta dentro? Questo è un zivato. Dentro abbiamo polpetta al sugo, parmigiano di Melenzane, provola e grana. Grazie, ma no, grazie. Ora capisco perché è un zivato. No, ma sono buonissimi. Ti ho portato un babbasone. Il babbasone, ma in che senso? Ma che hai capito? Questi qua sono i babbasoni. Ovvero il nostro pane artigianale, per non sprecarlo, viene bagnato, in questo caso nel limoncello, crema pasticcera, crema al cioccolato bianco, limone e zuccherini. E come dico sempre... E che vuol dire caffè?